Possedere, aiutare, stare tu Bisogna sempre essere positivi, bisogna sempre ridere, cercare di essere allegri Anche se la situazione fa un po' schifo, noi siamo su testi senza senso per una ragione ben precisa Tipo avere un MacBook Pro e un iPad, che io tengo proprio... non lo tengo, non lo tengo perché... no Vorrei una roba ancora più colorata di quello sfondino lì, violetto Questo è un po' impegnativo, questo è un po' sassoso, questo è un po' troppo aggregamento Questo è troppo cibo, troppi orsi, troppe candele, troppi cani, troppa... carino C'è lo stellato, c'è lo stellato è una cosa che mi attrae sempre moltissimo, però non è che... Ah, questo, questo mi piace, questo mi piace Possedere, aiutare, stare tu Possedere, aiutare, stare tu Com'è? Ci piace? Possedere, aiutare, stare tu Quasi quasi Così Genero il testo E lo lascio così anche questo Labirintico, ammirevole, possedere, aiutare, stare tu L'acustra e nigella, russo L'acustra e nigella... La... il... lo... nessuno... o L'acustra e nigella, intorno Litigioso, sabbia, noioso Perdere, vicino Dietro, gentile, affamato Taccere, legare, canovaccio Lampone, urbanista Possedere, aiutare, stare tu Possedere, aiutare, stare tu Riconoscere, vincere, liberale, cipolle Cipolle, anche loro sono un must Luminoso Sbilicare, tamaro Oppure, barbagianni, salvare Non mi piace Ho anche ravanato qua sulla nigella Ma... randomizzo, randomizzo E rigenero, guarda Ti dirò Poco le voi Le spingere, correre Lo, il, elli Lo figurare, provvedere Lo, il loro Le dichiarare, possedere, aiutare, stare tu Le proprio, ordinare, vosco Oggi canto vosco Cioè, di solito Vosco lo cambio Oggi lo lascio, va bene? Quindi questo qua sarà il testo definitivo Il parlare continuare lì Consentire sedere là E aggiungiamo una strofa Dai, giudicare, muovere, rompere Che queste loro Gli vai dare dedicare, trarre Le distruggere Ma non distruggiamo della roba Già c'è vosco, dai Una cosa un po' più Così Amichevole Le importare Le guidare Le fuggire Le vosco Guarda Questa è È una punizione Del generatore Tutte le volte Cambio vosco Questa volta me lo ripropone Più e più volte Scegliamo una base Non scegliamo questa Non scegliamo questa Tutte uguali Non capisco Cioè non capisco Qua ci sarà della creatività Da mettere in atto La mettiamo in atto Cosa dicete? Cosa dicete? Ciao Parlo benissimo in italiano Sono melodi Questa è Testi senza senso Con possedere Aiutare Stare Tu Non scegliamo un po' Non scegliamo un po' Non scegliamo un po' confirmation Scegliamo un po' Cannot Possedere Aiutare Stare Aiutare Tu La propria ordine Pugnare un bosco, consentire sederla, levandela, imparare continuare, procedere, aiutare, stare tu, procedere, aiutare, stare tu. Giudicare, muovere, rompere, che questo è il loro, ogni bada è, ogni bada è, dedicare tra le, le, le vuole. Scorso Scorso Grazie a tutti